Buongiorno a tutti amici di Cattolica, siamo qui sotto l'hotel Cursa e qui con noi abbiamo Prioli, uno dei titolari Prioli, facci un auguro e una previsione di queste vacanze natalizie Ragazzi, buon Natale a tutti da Cattolico, una splendida cittadina sull'Adriatico Ci stiamo divertendo, abbiamo un Natale bellissimo con un salotto illuminato e un bellissimo albero di Natale che stasera sarà con le luci E qui giochiamo anche a Tombola, no? Saluta Ricky, Dili, ciao! Un drone tutto mio ragazzi, che adesso farà da matti Uno, due... È partito, è partito! Fra un po' neve assicurata Perché è love cattolica, ogni promessa è debito Uno, due... Grazie per la visione! Sì, cosa vi dicevo? Da niente ai dopo-sci! Ci vuole un dopo-sci! Minchia com'è fredda sta neve! Ai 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 com'è fredda! Basta le piccane! Basta! Guarda quanto nello! Grazie per la visione! Buon Natale a tutta la gente di Cattolica e tutta la Romagna! Siamo qui al circolo per tutti i marinai dell'Anni! Abbiamo i nostri amici qua! Volete fare gli auguri di Natale alla gente di Cattolica e la televisione? Auguri a tutti! Anche il maestro fa gli auguri di Cattolica e di Buon Natale! A tutta la città! Un esponente politico di riguardo! Guardandolo bene prima che lo inchiodano! Ciao a tutti i comprati! Qui abbiamo gli esponenti della Croce Rossa oltre che validi marinai! Vogliamo fare gli auguri a tutti i cattolicini? Tanti auguri ai cattolini! Siamo qui con il nostro sindaco di Cattolica e finalmente giovane pieno di idee e di iniziative! Grazie per il giovane! Cosa vogliamo dire? Grazie per il giovane! Grazie per il giovane! Cosa vi diciamo alla nostra cittadinanza? Dai! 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 Non perdiamo il treno! Intanto vi facciamo gli auguri di Natale! Buone feste! Per il Natale ci stiamo! E non aspettate! Montate in carrozza che il viaggio è bello! Ciao a tutti! Guarda brava! Bravissima! Andiamo a vedere! Davide con Cristina e Alona! Tanti auguri a tutti i nostri amici di Cattolica! Tanti auguri! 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 Vorrei fare appunto alla cittadina di Cattolica, alla città di Cattolica e questi auguri natalizi proprio di cuore e che la prosperità avanzi e fate un bel Natale, mi raccomando, sereni e tranquilli, ok? Normalmente sotto Natale potevano mancare i zampognari qui a Cattolica, i zampognari non portano soltanto pioggia ma portano anche allegria! Normalmente lui si presenta come Otto von Strudel Otto von Strudel e mi ha so Siben Cattolica Chi fa? Trink, trink Bruderlein Lasse di sorghen su au Trink, trink Belle bimbe dagli occhi sognanti che aspettate il più tevero amor, aprite finestre e balconi, intonate le più belle canzoni, vestitevi a festa, mettetevi una rosa in testa e cantate con noi e fate festa! La musica, musica, musica! Ma ne z'angiovese sei sempre nel mio cuore! Questa via di paese ci invita a fare l'amore, la bucola del metri sette si gioca all'osteria! Musica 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 Buon appetito a Donboli di Natale, qua a Cattolica, ospiti dell'hotel Cursal, buonasera anche a lei, e quindi siamo orgogliosi di essere qua ma soprattutto orgogliosi di darvi i ricchi, che sono io, premi e coti on, adesso io. Va bene, il nostro comitato è lì che sta già selezionando i premi per la prima masce, DJ Francesco alla consola, il nostro barman special, barman Massimo, e poi ci siete voi, quindi buon divertimento ma soprattutto buona fortuna. Vuoi salutare i nostri amici e dire qualcosa? Ciao a tutti, ciao a tutti, buon divertimento per questa giornata in compagnia di tutti. Bene, allora Ambrogio, ieri hai fatto vincere tante persone, tant'è che ha vinto uno con la lotteria alla Playstation, vero? Esatto, esatto. Bene, senti, Ambrogio, io direi di augurare a tutti una buona fortuna che tra poco iniziamo. Buona fortuna a tutti e buona divertimento. Grazie Ambrogio, grazie, grazie, grazie. Qui, amici miei, abbiamo Irene Metalli e lei, la mente di tutto, quella della spiaggia di fronte al bikini, dove c'è il divertimento e d'inverno cosa facciamo? Tocca accendere la lampadina. Eccola, eccola con la tua nuova invenzione, la tombola con tutti i ricchi premi. Auguri a tutta Cattolica, buon Natale, ciao amici, ciao Cischi. Auguri a Cattolica, ciao Cischi. Auguri buon Natale a tutti i cattolici. E' un sabato sera, stiamo finendo, arriva il Natale e speriamo che sia un bel Natale per tutti. A salute! Auguri buone feste da Cattolica. Auguri buone feste da Cattolica. Buon Natale! Auguri buone feste da Cattolica. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.